ex Germania dell'Est, sì. E che lei è morta di un cancro, l'ha ripreso lui, e questo giardino ospita delle cose, e più c'è Boubacar che è super preoccupato dai documenti per i nuovi migranti, fa questo quasi non a tempo pieno ma part time sempre, e c'è anche queste piante lì, e piante che sia dell'Oceano Indiano, del Sud America, che prova di ripiantare. E accanto e quindi abbiamo visto altre persone così, e ci sono degli ex operai, proprio tutta una comunità veramente, c'è di operai bianchi degli anni 50 che non si sono mai mischiati con la comunità di immigranti che ci sono anche dentro questa comune. E quindi dentro il comune, e quindi era interessante per noi fare la semeuse, era anche di fare un punto di incontro tra di loro e di avere non l'obbligazione ma un'opportunità, perché come scambiano tra di loro delle piante, sono interessati o da dare o da riprendere, e quindi per forza c'era questa possibilità di stabilire un dialogo tra di loro, perché c'è bisogno, e quindi di creare il bisogno del dialogo era questa cosa che era interessante in sé, accanto delle piante, con questo agente delle piante. Questo funziona anche per il sapere sulle piante che c'è, perché alla fine ci siamo resi conto che c'è un sapere, ci sono diversi saperi sulle piante incredibili, e che ognuno rimane nel suo posto, e dare la possibilità di questo incontro è anche un modo di sviluppare questi saperi e di creare tutta una rete intorno a questo nella città. Ritornando sulla creolizzazione dell'architettura, è vero che abbiamo molto lavorato, e ora Filippo sta scrivendo un libro su questo soggetto, su quartieri all'isola della Riunione, nell'Oceano Indiano, quartieri che sono nati dai marron, che sono gli schiavi che fuggiti, diciamo i marron, non so la parola italiana. Marroni. Sì, marroni. Marron? No, voi usate anche marronizzazione, sì, no? Come processo. Sì. E noi siamo molto affascinati di questi quartieri, perché c'è un potere dell'architettura che non passa per la forma, per il disegno. E per noi questo è molto interessante, anche perché non passando per il disegno significa che la cosa che conta di più per la creazione dello spazio e di tutto un quartiere, infine, sono i desideri del corpo. E su questo è vero che penso è una cosa molto importante, perché d'abitudine c'è in tanti quartieri popolari c'è il fatto, è sempre ricordato il fatto che sono delle cose fatte per caso, perché non hanno il potere di fare altro. E invece pensiamo che c'è una teorizzazione nella pratica del fatto di non essere governato, del fatto di essere accanto, e quindi c'è sempre una mobilizzazione di energia molto, molto forte nel fatto di essere accanto al potere. È una cosa che non è mai
vista come una preoccupazione assicurata, come una cosa proprio teorizzata nella pratica stessa. E sono proprio anche sul marronage, sull'atto di fuggire, e c'è tante persone che hanno scritto sul fatto letterale, sull'atto, ma mai sulla visione che è legato. Perché per forza non è per caso, perché ci sono diverse situazioni, ma si ritrova su testi che sono dei figlioli dei capi, dei re, che ci hanno organizzato il fatto del marronage in tante occasioni. L'ultimo libro, ce l'ho qui, The Art of James Scott, e penso è l'unico che ha scritto sull'arte di non essere governato e di averlo di teorizzarlo davvero. E quindi penso che come se la possibilità dentro un quartiere popolare di avere d'un punto una cultura in sé, e secondo il fatto di avere questa possibilità di mettere una scienza più o meno nomadica, alternativa, che non è creata per avere il desiderio di essere di Stato, di essere fatto sul livello degli axiomi, ma di essere molto più vivace, molto più nel fare, nel divenire. È una cosa che è passata nel shadow, che è rimasto nell'ombra. Sì, quindi è proprio una cultura dell'ombra, penso che. E a noi piace questa parola perché nel quartiere alla riunione di questi quartieri di autocostruzione degli ex schiavi dopo l'abolizione della schiavitù, c'è anche un lavoro sull'ombra molto forte. Ecco, ma che differenza fa? Cioè, perché nel senso, ora voi state parlando di questo marronage, cioè nei termini di un'architettura che sfugge alla governamentalità, no? Mi chiedo che differenza c'è tra un'idea di uno spazio, un'architettura che si vuole sottrarre a un processo di governamentalità e un'idea di architettura spontanea. Cioè, perché non sembra che siano la stessa cosa, no? Altrimenti parlereste di architettura spontanea, per esempio. E mentre voi preferite usare, cioè appunto quest'idea di sottrazione a una possibile governamentalità. Perché quello che ci interessa è come possiamo utilizzare queste situazioni nella nostra produzione architetturale. È quello che ci interessa. È vero che siamo molto interessati a questi spazi che hanno il potere di non indurre l'uso che deve essere dentro. Questo lo dico anche per spazi al di fuori. E per questi spazi che hanno il potere di creare situazioni. E quello, penso che questo è proprio centrale nel nostro lavoro. Sì, ma la differenza nei case studi, nei case studi sui quali ci abbiamo lavorato, penso che c'è anche una forte relazione tra vegetazione e costruzione. E a questo punto è una situazione specifica che permette quello che ci abbiamo visto come una guerriglia
una guerriglia non violenta, perché c'è una possibilità di disparizione completa, di disparizione a diversi livelli, una disparizione anche dei numeri di persone che possono vivere dentro un posto, perché c'è una densità. Disparizione, sì, intendi? Perché non è più possibile contare le persone che sono all'interno, facendo o le famiglie che vivono. Sì, perché d'abitudine è molto semplice, dentro questo quartiere c'è un plot, la parcella amministrativa, isola, dove con una casetta o una più grande casa per ogni lotto. Quindi ogni lotto c'è un numero di persone e sono ben disposti nello spazio, con un rigore molto importante, e lo stesso si può trovare lo stesso nella sezione di un palazzo, e invece lì con una densità massima della vegetazione e anche la diffusione sì, dei numeri piccoli elementi di costruzione, che non si sa mai se è un pezzo della costruzione come la cucina, due camere più un salotto, o ancora una, che sono tutti nella stessa parcella, o accanto, o comunque non si vede perché la vegetazione funziona come una densità massima e una macchia che fa sparire la divisione dello spazio tra famiglie, quindi c'è una